Buone stelle da Radio.0, la miglior radio del Friuli Venezia Giulia. Rieccoci amici dell'oroscopo, siamo tornati da voi anche in questo giovedì per andare un po' a capire come sarà questa giornata di inizio luglio, lo possiamo ancora dire? Beh, partiamo subito intanto con le novità insieme alle stelle di Radio.0 e partiamo dai nostri Ariete, i primi della lista. Vorreste fare di più e farvi così notare dai superiori per le vostre capacità, vero? Per ora però il rendimento non è all'altezza delle aspettative, abbiate pazienza, non è tutto oro quel che luccica ed è vero anche il contrario, non fermatevi però all'apparenza delle cose. Toro, se a una porta a cui bussate non viene aperto immediatamente, andate su tutte le furie, placate l'ira e ritentate, sarete più fortunati la prossima volta, riprovateci. La volontà può essere d'aiuto in 1000 situazioni, proprio a voi sì, ma nella coppia vi serve un po' più di gentilezza. Gemelli, nel campo affettivo darete il massimo oggi, grazie anche alla complicità lunare con Venere. Buone speranze, quindi, se state cercando l'altra metà della mela. Alla fine anche voi, anche se non lo ammettete così volentieri, siete degli inguaribili romantici, vero? Capricci tra il sole e la luna per i nostri Cancro, protagonisti questi soprattutto a livello emotivo. Cercate di reagire positivamente a una piccola frustrazione. Non fate poi di tutta l'erba un fascio, alcune persone si sa meritano sicuramente una seconda opportunità, dategliela. E passiamo ai Leone, voi siete nel posto giusto, le diverse esperienze che farete anche in questo periodo vi consentiranno di godere di un bel bagaglio da utilizzare poi quando vi servirà più avanti. Se oggi dovete lavorare fino a tardi, invece, potreste sentire l'esigenza di una piccola pausa, ma non esagerate con il caffè. Vergine, piccole paure da superare oggi con grinta e determinazione. Se all'ultimo temete ancora di non farcela, potete sempre fare un dietrofront, ma non fatelo subito. Non dovete dire di sì a tutti, questa è una grande frase. Prendetevi i vostri tempi e i vostri spazi personali. Sapete come si chiama questo? Sano egoismo. Bilancia, la ricerca dell'armonia parte da dentro di voi. Dovreste amarvi per quello che siete se volete migliorare in qualunque aspetto della vita, in ogni campo. Con Venere e Saturno fedeli alleati della Luna, poi darete nuovo slancio vitale a un rapporto per voi importante. Scorpione, le vostre speranze non saranno disilluse. Forse però per alcune faccende dovrete attendere un po' più del previsto. Dovrete però farvene una ragione. Non replicate a un'offesa di poco conto, questa volta non serve. Meglio lasciar correre piuttosto che legarsela al dito. Sagittario, anche se il desiderio di nuove amicizie, lo sappiamo, è preponderante, non siete disposti voi a prendere una posizione tiepida su argomenti che vi stanno veramente a cuore. Mitigate invece, parlando di lavoro, l'ambizione con la passione, così scalerete la vetta del successo, questo è il segreto. Sotto il peso della quadratura lunare ci sono i Capricorno, le vostre idee non saranno così originali oggi, non potete nemmeno pretenderle dagli altri però, dai vostri colleghi, magari anche loro hanno una giornata un po' così, un po' meno brillante. Alcune mansioni piuttosto noiose vanno comunque sbrigate, magari anche prima di altre più intriganti, ma che potete farci voi? Perfetta alleanza invece tra Luna e Saturno per i nostri Acquario, che vi permette di raggiungere una posizione di rilievo, complimenti. Poi però vi toccherà anche mantenerla con assiduità. La diligenza vi farà meritare un bel premio questa volta, anche solo un grazie potrebbe farvi molto piacere e ve lo meritate pure. E chiudiamo con i nostri Pesci. Se il dialogo ultimamente è un po' carente, prendete voi le redini della situazione, lo sapete fare, lo sappiamo, rompete il ghiaccio parlando per primi senza paura. Piuttosto che seguire il manuale di istruzione, cosa che di solito anche voi non fate, questa volta siete autorizzati, potete provare a naso perché avrete più soddisfazione, provare per credere. E si chiudono qui quindi le novità di questo giovedì insieme all'oroscopo, noi non possiamo fare altro che augurarvi una buona giornata tutta da vivere e buona fortuna! Radio.0, la miglior radio del Friuli Venezia Giulia. Radio.0